Mi sono appena rifatta le tette Ti piacciono? Quelle... Sono delle tette deliziose Ma William non gliene frega un cazzo delle mie tette? Beh, è un briconcello Ma signora Cleary, mi coglie alla sprovvista Stai giocando al gatto e al topo con me da quando sei arrivato qui Signora Cleary Chiamami Va bene, Cat Chiamami Kitty Cat D'accordo, Kitty Cat La cosa sta sfiorando l'inappropriato Io... Palpale Cosa? Ho detto palpale Signora Cleary Kitty Cat Mi scusi, Kitty Cat, si è per caso fottuta il cervello Non ti lascio uscire da questa camera Se tu non le palpi Wow, sono davvero carina Sembrano delle sfere È sorprendente quello che riescono a fare Pervertito Pervertito Hm, kiffi O Eh, perversi ito Algure Alcare Pervertito